Ditemi se questo piatto non si mangia prima con gli occhi. Secondo me questa è la regina delle insalate. Mi fa impazzire in inverno. Gli ingredienti che userò sono arance, finocchi, olive nere, cipollotto rosso di Tropea. Danno un bel tocco sia di profumo che di sapore. Le alici sott'olio. E dopo i finocchi è il momento del cipollotto di Tropea che taglio a rondelle sottili. Il pezzo forte, le arance, vanno pelate a vivo. Anche la tipologia delle arance è importante, un'arancia un po' amarognola potrebbe guastare il piatto, ma in Sicilia per questo siamo fortunati, le nostre arance baciate dal sole e mature al punto giusto sono sempre molto dolci. È il momento delle olive nere. Questo è un ingrediente che non tutti mettono, ma secondo me dà proprio un valore aggiunto sia in termini di profumo che ovviamente di sapore, aggiunge sostanza. Sono delle alici sott'olio, hanno un sapore comunque delicato, quindi secondo me possono incontrare il gusto di tutti. Poi chi vuole proprio esagerare magari può scegliere invece le acciughe sotto sale e aggiungerle all'insalata dopo averle ben sciacquate. Quelle hanno un sapore molto più marcato, è tutta una questione di gusti personali. Non metto il filetto intero, ma lo sfilaccio, lo riduco in pezzetti. È una tavolozza di colori spettacolare, sembra un'opera d'arte, ma anche il condimento. So che molti amano condire questa insalata con sale e olio, che ovviamente non possono mancare, e con succo di arancia o magari anche succo di limone per una nota più aspra. A me invece piace semplicemente l'aceto bianco, l'aceto di vino bianco, quindi metterò quello. Ma iniziamo con un pizzico di sale, pepe nero. Quantomeno per le insalate che mangiamo a crudo, mi raccomando, olio di oliva extravergine di qualità e vedrete che piatto. E infine l'aceto. Non mi resta che emulsionare per creare questa bella miscela profumatissima, versarla sulla mia insalata e finalmente andare a tavola. A casa mia, oltre che ad essere un contorno per altri piatti, molte volte in passato l'insalata di arance siciliana era proprio un piatto unico, che veniva accompagnato da tanto pane casereccio da pucciare in quel sughetto saporito che si forma sul fondo del piatto.